Hai notato che tutti i metalli preziosi stanno salendo tantissimo, mentre i titoli legati alla tecnologia o all'intelligenza artificiale stanno iniziando a dare un po' di problemi? Ma se ti dicessi che non è un caso, è una reazione precisa di chi ha tanti soldini da dover proteggere? Oggi parliamo proprio di questo, perché chi è veramente ricco, e non solo ricco ma anche tanto ricco, sta mollando l'intelligenza artificiale e si sta rifugiando nell'oro. La verità è che nel momento in cui persone con tanti soldi da utilizzare che hanno usato negli investimenti si spostano negli asset dei metalli preziosi, sta per accadere qualcosa di molto molto grande nei mercati. Ma la domanda è questa: perché proprio ora sta succedendo e cosa significa per persone come me o come voi che investite in una prospettiva di medio-lungo periodo? Attenzione, non sto parlando di sensazioni. I grandi investitori storici e addirittura fondi macro come Bridgewater Associates, insomma persone grosse, hanno dichiarato che l'intelligenza artificiale può essere in una fase di bolla, cioè il rischio che succeda quello che è successo nel 2008 con gli immobili, per intenderci. Abbiamo detto che i metalli preziosi stanno salendo mentre l'intelligenza artificiale sta iniziando a vacillare. Questo sta succedendo per un semplice motivo: chi ha grandi patrimoni cerca sicurezza prima che arrivi l'incertezza dei mercati, quest'ipotetica bolla. Nel 2025 i metalli preziosi hanno vissuto un anno fantastico e non accennano a diminuire nemmeno nel 2026, come potete notare da questi dati che emergono dall'Intesa San Paolo, ma potete prenderli un po' da ovunque. Ma attenzione, non stanno salendo perché sono tutti ottimisti. Al contrario, alcuni grandi investitori hanno nettamente ridotto le loro azioni, i loro asset, per quanto riguarda le imprese tecnologiche legate all'intelligenza artificiale, vendendo parte di queste oppure usando strategie molto particolari. Peter Thiel ha venduto le sue posizioni in Nvidia, ad esempio. Parliamo di quasi 100 milioni di dollari. Michael Burry, invece, che è tra l'altro colui, il famosissimo investitore che nel 2008 ci diede un'idea, un'anticipazione della bolla speculativa sugli immobili, che adesso sta dicendo che succederà la stessa cosa con l'intelligenza artificiale, altro motivo per cui tutti si stanno impanicando, ha aperto posizioni put, si dice così, in titoli legati all'intelligenza artificiale come Nvidia, Palantir e così via. In poche parole, cosa significa questa operazione put però? In poche parole significa scommettere sul ribasso di un'azienda, ovvero se ritieni che il prezzo di un'azione andrà a calare, compri una put. Se scende, effettivamente diventerà più preziosa. In poche parole, funziona al contrario di come vorremmo che funzionasse se comprassimo in modo normale. Questo viene fatto soprattutto nei momenti in cui il mercato si ipotizza e certe imprese si ipotizza che andranno peggio. Ed è proprio qui che arriva il punto. Quindi vediamo perché i metalli preziosi stanno salendo così velocemente, perché molti grandi investitori si allontanano dall'intelligenza artificiale o dalla tecnologia, come interpretare questi segnali nelle nostre scelte di investimento. Dunque, partendo dal perché i metalli preziosi stanno salendo di prezzo. Il punto è che i metalli preziosi non promettono una crescita esponenziale e soprattutto non si investe nell'oro per cercare di avere un ritorno, si investe per una questione più di sicurezza. Se non sapete bene come funziona, vi invito a guardare il video che ho fatto riguardo all'oro rapidamente, che vi può essere utile. Per riassumere, sono degli asset, delle tipologie di investimenti che vi servono come cuscinetto per pararvi le chiappettine. Generalmente quando ci sono crisi geopolitiche, inflazione, i mercati vanno male e così via. Se tutti questi vanno male, l'oro e gli altri metalli preziosi ne giovano. I metalli preziosi hanno visto delle performance veramente molto molto alte nel corso del tempo, ma in questo periodo veramente tanto. Chi ha grande capitale, grande quantità di denaro, non cerca grossi investimenti di ritorno di liquidità nei metalli preziosi, cerca sicurezza. Quindi già qui possiamo dedurre che c'è una paura e le persone ricche stanno cercando di correre ai ripari. Vediamo adesso perché alcuni investitori non si fidano più dell'intelligenza artificiale, del settore tech e così via a livello di investimenti. Attenzione, non stiamo dicendo che l'intelligenza artificiale sia finita, non è possibile ovviamente. L'intelligenza artificiale è destinata a crescere sempre più nel corso del tempo, ma ha avuto un boom un po' troppo veloce
veloce e un po' troppo elevato nel corso di questo periodo, di questi anni, ha portato a una sopravvalutazione molto elevata, come era successo per gli immobili nel 2008, che rischia di far creare una bolla speculativa che una volta scoppiata porta all'abbassamento. Investitori grossi come Michael Burry hanno preso posizioni molto grosse contro l'intelligenza artificiale, che vi ricordo nuovamente è colui che ha predetto lo scoppio della bolla del 2008 degli immobili, o almeno si attinge a lui. Di fatto li considerano alcune imprese, soprattutto come Nvidia o Palantir, sopravvalutate rispetto ai fondamentali reali, quindi l'andamento reale. Ricordate, in un'azienda, nel momento in cui il denaro che viene dato circola è maggiore di quello che riesce a produrre, come azienda c'è qualcosa che non va. Questo non significa che se anche davvero scoppiasse una bolla non si riprenderanno, è ovvio che si riprenderanno. Come vi ho già detto, l'intelligenza artificiale è il futuro, ma sicuramente è un segnale da guardare con attenzione, perché ci dice che i prezzi delle azioni stanno correndo e possono correre più velocemente delle prospettive reali a livello economico di un'impresa, e questo, ragazzi, è un rischio. Ma nel momento in cui noi leggiamo i ricchi stanno vendendo, la dobbiamo prendere a panico oppure no? Vendere è una strategia molto precisa, non di panico se utilizzata ovviamente come tale, e vi assicuro che i ricchi la usano con strategia per ribilanciare il portafoglio. Vendi cose che magari staranno per andare un po' male o sai che andranno male, per comprare qualcosa che invece sta andando bene, ribilanciare. Soprattutto prendere liquidi e spostarli verso asset, investimenti che ti difendono. I mercati tech, se si surriscaldano, se aumentano troppo, gli utili che fanno non giustificano più i prezzi, i grandi investitori decidono di abbandonare o alleggerire tutte le loro posizioni, che sono prettamente ad alto rischio, per andarsi a difendere. Quindi non è una scelta impulsiva, non è che hanno paura e stanno vendendo per paura, stanno vendendo per ribilanciare. Questa è una cosa da cui voi e noi, io, possiamo prenderne spunto. Il punto, ragazzi, è che il mercato non è una linea retta. Ci sono fasi di crescita, espansione, correzione, diminuzione, crisi, ci sono veramente tante fasi e noi vediamo sempre dei sali scendi. Anche l'S&P 500, il famosissimo ETF più utilizzato anche a livello americano, ha avuto grossi problemi per una buona parte di tempo, di periodo della sua esistenza. Prendiamo ad esempio nel momento in cui ci sono le elezioni del presidente degli Stati Uniti, generalmente al secondo mandato si è visto bene o male che storicamente c'è un abbassamento dell'S&P 500, seguito dal secondo e terzo mandato che invece c'è un rialzo. Voglio dire che non sarà un crollo momentaneo a declinare la fine del mondo, soprattutto per chi come noi sta investendo nel medio-lungo periodo. Ma cosa sto facendo o ho intenzione di fare io sulla base di tutto ciò? Attualmente, a parte il mio piano d'accumulo, che metto sempre la mia quota mensile, non sto prendendo altro, non sto comprando nulla. Mi sono data una finestra di attesa che è più o meno di 6 mesi nel mio caso, e se entro la scadenza di questa finestra di tempo non c'è stato effettivamente un crollo dei mercati, le eventuali azioni, asset, quello che mi interessa, che vorrei comprare in più, lo vado a comprare in maniera piccola, proporzionata, un po' alla volta, come farei normalmente. Se invece ci fosse un crollo, allora gioisco. Il punto è che moltissimi investitori vedono il crollo come un panico, invece dovrebbero gioirne, ragazzi. Potete comprare più roba a meno prezzo, e una volta che si riprenderà tutto, a priori che ci vorranno 1, 2, 3 o 4 anni, significa che poi ci guadagnerò molto di più, dato che ho comprato di più quando valevano di meno. Il crollo per chi vende nel lungo periodo non è una perdita, è un cavolo di guadagno enorme. Dunque, morale della favola: se investi nel lungo periodo non ti devi preoccupare del crollo del mercato, anzi ne devi gioire e approfittare. E se anche l'intelligenza artificiale crollasse momentaneamente, ricorda, è solo una fase, come tutte le fasi passerà. Un portafoglio fatto bene lo struttura bene. Se avete molti asset pericolosi, sicuramente vi consiglio di andare a comprare un po' più di oro in questo momento. Ad ogni modo, se volete capire un pochino meglio come funzionano gli ETF, per andare a vedere nel lungo periodo cosa vi possono dare, vi rimando molto volentieri a questo video qui. Sono sicura che lo troverete molto utile se ve ne intendete poco o medio.